Salve signori, oggi è il momento della risoluzione dei problemi. Un problema della Sicilia è la siccità. A volte anche il più grande stagno diventa secco. E come si risolve il problema della siccità in Sicilia? Con? L'intruso. Con l'intruso? Sì. Perché il detto del nostro intruso è? Meglio l'intruso oggi, la bucca sicca domani. Sì? Sì. E lei risolve i problemi con l'intrusione? Sì. Vogliamo vedere? Vediamolo. Ecco come il nostro intruso risolve i problemi di siccità. Perché se no... Mi viene la bucca sicca. Sì? Sì. A sta, non picca. Vediamone la dimostrazione. Vogliamo vedere? Sì. Pappa loves mambo. Mamma loves mambo. Look at them sway with it. Gettin' so gay with it, shotting a lay with it, whoa Papa loves Mambo, Mama loves Mambo Papa does great with it, swing like a gate with it He loses weight with it, now He goes to, she goes strong He goes fast, she goes slow He goes left, she goes right Papa's looking for Mama, but Mama is nowhere inside Papa loves Mambo, Mama loves Mambo Stephanie Doo, he goes fast, she goes fast Se lei non utilizzasse questa tecnica, a bocca secca, lei rimarrebbe a bocca secca, meglio l'ingluso oggi che l'ingluso domani. Per risolvere i problemi di siccità, il nostro angelo dovrebbe essere il presidente di Girgenti Acque. Girgenti Acque? Sì. E chi dovrebbe essere lei? Minimo il presidente.